Le spiagge della Sardegna. Mi chiamo Ana, vengo dal Brasile e il mare è da sempre una parte importante della mia vita. Per questo motivo, quest'estate ho deciso di visitare la Sardegna, famosa per le sue spiagge spettacolari. Sono arrivata a Olbia in una giornata di sole splendente e, da subito, ho capito che questo viaggio sarebbe stato speciale. Il primo luogo che ho visitato è stata la Costa Smeralda. Le acque avevano 1000 sfumature di blu e verde, così limpide che sembravano irreali. Ogni giorno sceglievo una spiaggia diversa, Cala Brandinchi, che molti chiamano Tahiti per la sabbia bianca finissima, oppure Cala Mariolo, raggiungibile solo in barca, dove ho fatto snorkeling tra pesci colorati. Quello che mi ha colpito della Sardegna non è stato solo il mare. Anche i piccoli villaggi di pescatori, con le loro case colorate e l'atmosfera tranquilla, mi hanno fatto innamorare. In ogni posto, ho trovato persone gentili e sorridenti, sempre pronte a raccontarmi storie sulla loro terra. Una sera, ho partecipato a una festa tradizionale in un paesino dell'interno. C'erano balli tipici, canti in lingua sarda e piatti deliziosi come il porceddu e il pane carasau. Questo viaggio mi ha fatto sentire a casa, anche se ero a migliaia di chilometri dal Brasile. La Sardegna è un luogo magico, dove la natura, la cultura e l'ospitalità si uniscono in un'esperienza indimenticabile. Non vedo l'ora di tornare. Il mio primo viaggio a Venezia. Mi chiamo Emily, vengo dagli Stati Uniti e da sempre sognavo di visitare Venezia. Finalmente, l'estate scorsa, quel sogno è diventato realtà. Appena scesa dal treno, mi sono sentita come se fossi entrata in un altro mondo. Non c'erano automobili, solo canali, gondole e piccole stradine strette. Era tutto così diverso da quello a cui ero abituata. Mi sono fermata qualche minuto fuori dalla stazione per guardare l'acqua scintillare sotto il sole e ascoltare il suono delle onde leggere contro le barche. Ogni angolo di Venezia sembrava una cartolina. Ho camminato senza una meta precisa, perdendomi tra ponti, calli e piazze piene di vita. Quando sono arrivata a Piazza San Marco, sono rimasta senza parole. La basilica, il campanile, i caffè storici, tutto era ancora più bello di quanto avessi immaginato. Una delle esperienze più emozionanti è stata il giro in gondola. All'inizio pensavo fosse una cosa troppo turistica, ma quando il gondoliere ha cominciato a raccontarmi storie e leggende della città, mi sono resa conto che era un modo speciale per vedere Venezia da una prospettiva diversa. Anche il cibo mi ha conquistata. Ho assaggiato i cicchetti nei bacari, piccoli bar dove si mangiano spuntini tipici, e ho scoperto il sapore autentico della cucina veneziana. Durante i miei giorni a Venezia, ho imparato a rallentare, ad osservare i dettagli, a lasciarmi sorprendere dalle piccole cose. Un balcone fiorito, il riflesso di un palazzo nell'acqua, il suono di un violino in una calle silenziosa. Quando è arrivato il momento di ripartire, ero triste ma anche felice. Venezia mi aveva regalato emozioni che porterò sempre con me. So che un giorno tornerò, perché certi luoghi ti entrano nel cuore e non ti lasciano più. Un viaggio che mi ha cambiato la vita. 2 anni fa, ho deciso di fare un viaggio da solo in Portogallo. Era la prima volta che viaggiavo senza amici o famiglia, e all'inizio ero un po' nervoso. Avevo sempre pensato che viaggiare da soli fosse noioso o addirittura pericoloso, ma avevo bisogno di una nuova esperienza, qualcosa che mi aiutasse a crescere. Sono partito a luglio, con uno zaino, una guida turistica e tanta curiosità. Appena arrivato a Lisbona, ho capito che avevo fatto la scelta giusta. La città era piena di colori, musica e persone amichevoli. Ogni giorno scoprivo qualcosa di nuovo, quartieri storici, tram antichi, mercati locali e piatti tipici. Durante il viaggio,
ho incontrato altri viaggiatori che, come me, cercavano qualcosa di più di una semplice vacanza. Con alcuni di loro ho stretto delle amicizie che durano ancora oggi. Abbiamo parlato per ore di cultura, sogni, difficoltà e passioni. Viaggiare da solo mi ha insegnato a fidarmi di me stesso, ad affrontare piccoli imprevisti senza panico e ad apprezzare anche i momenti di silenzio. Ho imparato a osservare meglio quello che mi circondava e a godermi ogni piccolo dettaglio. Quando sono tornato a casa, mi sentivo diverso, più sicuro, più aperto, più felice. Quel viaggio non solo mi ha permesso di conoscere un paese meraviglioso, ma soprattutto mi ha aiutato a conoscere meglio me stesso. E per questo, sarà sempre uno dei ricordi più importanti della mia vita. La mia visita al Colosseo. Mi chiamo Lucas, vengo dalla Germania e da sempre sono appassionato di storia antica. Per questo, visitare Roma era uno dei miei sogni più grandi. Finalmente, qualche mese fa, ho avuto l'occasione di realizzarlo. Appena arrivato in città, sono rimasto impressionato dall'atmosfera unica di Roma. Ogni strada, ogni piazza raccontava secoli di storia. Tuttavia, il momento che aspettavo di più era la visita al Colosseo. Quando mi sono trovato davanti a quell'immenso anfiteatro, non riuscivo a credere ai miei occhi. Era ancora più grande e maestoso di come lo immaginavo. Ho passato qualche minuto semplicemente a guardarlo, cercando di immaginare come doveva essere 2000 anni fa, pieno di spettatori rumorosi e combattimenti emozionanti. Durante la visita guidata, ho imparato tantissime cose interessanti, come venivano organizzati i giochi, come funzionava la struttura interna e quali animali venivano portati dall'Africa per le battaglie. Camminare tra quelle antiche pietre mi ha fatto sentire piccolo, ma anche parte di qualcosa di grandissimo. Dopo la visita, mi sono seduto su una panchina davanti al Colosseo e ho scattato tante foto, anche se nessuna riusciva davvero a catturare tutta la bellezza e la forza di quel luogo. Roma mi ha colpito profondamente. Ogni angolo della città sembra raccontare una storia diversa, ma il Colosseo resterà per sempre il simbolo più potente del mio viaggio. Non vedo l'ora di tornare e scoprire ancora di più. Un sogno in Grecia. Mi chiamo Sara e la scorsa primavera ho deciso di regalarmi un viaggio in Grecia, un paese che sognavo di visitare da anni. Appena arrivata ad Atene, sono rimasta colpita dall'energia della città, antica e moderna allo stesso tempo, piena di storia ma anche di vita quotidiana. La mia prima tappa è stata naturalmente l'Acropoli. Salire sulla collina e vedere il Partenone da vicino è stata un'emozione indescrivibile. Quel tempio bianco, che resiste da secoli al tempo e alle intemperie, sembrava quasi raccontarmi i suoi segreti mentre camminavo tra le colonne. Oltre ad Atene, ho deciso di esplorare anche alcune isole. Ho scelto Santorini e, appena arrivata, sono rimasta senza parole. Le case bianche, le cupole blu e il mare cristallino sembravano dipinti. Ogni tramonto era uno spettacolo incredibile che riempiva il cielo di colori caldi e intensi. Durante il viaggio, ho avuto modo di conoscere anche molte persone del posto. I greci sono ospitali, sorridenti e sempre pronti a raccontarti una storia o a offrirti un piatto di moussaka o di dolmades. Quella settimana in Grecia è volata via troppo in fretta, ma mi ha lasciato ricordi meravigliosi. È stato un viaggio che mi ha riempito il cuore di bellezza, cultura e voglia di tornare ancora. Il mio viaggio alle Hawaii. Mi chiamo David e da anni sognavo di visitare le Hawaii. Finalmente, qualche mese fa, ho deciso di partire per questa avventura. Appena atterrato a Honolulu, sono stato accolto da un clima caldo, profumi di fiori tropicali e la gentilezza della gente locale. Il mio primo giorno l'ho trascorso a Waikiki Beach.
Il mare era di un azzurro brillante e le onde perfette per provare a fare surf. Anche se era la mia prima volta, ho voluto mettermi alla prova e, dopo qualche caduta, sono riuscito a rimanere in piedi sulla tavola. È stata una sensazione meravigliosa. Nei giorni successivi, ho esplorato anche altre isole. A Maui, sono rimasto incantato dalla strada per Hana, con le sue curve strette e le cascate nascoste tra la vegetazione lussureggiante. A Big Island, ho visitato il Parco Nazionale dei Vulcani e ho camminato su antiche colate di lava ancora fumanti. Una delle esperienze più emozionanti è stata l'alba vista dal cratere di Haleakal. Svegliarmi alle 3 di notte è stato difficile, ma vedere il sole sorgere sopra le nuvole è stato uno spettacolo che non dimenticherò mai. Le Hawaii non sono solo natura, ho avuto anche la possibilità di conoscere la cultura locale, ascoltare musica tradizionale, assaggiare piatti come il poke e il kalua pork e partecipare a una serata luau. Questo viaggio mi ha lasciato un senso profondo di pace e gratitudine. Le Hawaii sono davvero un paradiso, e spero di poterci tornare un giorno per scoprire ancora di più. La mia visita alla Grande Piramide. Mi chiamo Marco e ho sempre sognato di vedere da vicino una delle meraviglie del mondo antico. Finalmente, quest'anno ho avuto l'occasione di visitare l'Egitto e, in particolare, la Grande Piramide di Giza. Quando sono arrivato al sito archeologico, sono rimasto senza parole. La piramide era ancora più imponente di quanto avessi immaginato. Davanti a quella massa gigantesca di pietra, mi sono sentito piccolo, ma allo stesso tempo pieno di ammirazione per l'ingegno degli antichi egizi. Ho deciso di entrare all'interno della piramide, anche se il corridoio era stretto e un po' claustrofobico. Camminare in quel luogo, sapendo che era stato costruito più di 4000 anni fa, è stata un'emozione unica. Ogni passo sembrava avvicinarmi a un pezzo di storia. La cosa che mi ha colpito di più è stata la precisione con cui ogni pietra era stata posizionata. Senza le tecnologie moderne, sono riusciti a costruire una struttura perfetta, che ancora oggi sfida il tempo e il mistero. Dopo la visita, mi sono seduto a guardare il sole tramontare dietro le piramidi. Era uno spettacolo magico, quasi irreale. Quel momento resterà per sempre tra i miei ricordi più belli. L'Egitto mi ha affascinato profondamente, e la Grande Piramide è stata sicuramente il punto più alto del mio viaggio. Tra i tulipani d'Olanda. Mi chiamo Laura e da sempre amo i fiori, in particolare i tulipani. Così, questa primavera ho deciso di realizzare un sogno, vedere i famosi campi di tulipani in Olanda. Sono arrivata ad Amsterdam in una mattina fresca e luminosa. Dopo aver visitato un po' la città, sono partita in treno verso la regione di Lisse, dove si trovano i campi più spettacolari. Quando sono scesa, il panorama davanti a me era incredibile, distese infinite di tulipani rossi, gialli, rosa, viola e bianchi si estendevano fino all'orizzonte. Sembrava di camminare dentro a un quadro. L'aria era profumata e leggera, e tutto intorno a me regnava una sensazione di pace e bellezza. Ho visitato anche il famoso parco Keukenhof, dove ogni angolo è una sorpresa di colori e profumi. Ogni aiuola sembrava raccontare una storia diversa, e non riuscivo a smettere di scattare fotografie. Durante il viaggio ho conosciuto anche alcuni coltivatori, che mi hanno spiegato quanto lavoro e quanta passione ci siano dietro la coltivazione dei tulipani. Ho scoperto che ogni colore e ogni varietà ha un significato diverso. Questa esperienza mi ha riempito di felicità. Vedere tutta quella bellezza così da vicino mi ha ricordato quanto la natura sia capace di emozionarci profondamente. L'Olanda, in primavera, è davvero un luogo magico. Il mio viaggio in Sicilia. Mi chiamo Thomas e da tempo desideravo esplorare la Sicilia, un'isola piena di storia, cultura e paesaggi mozzafiato.
Finalmente, quest'estate, sono riuscito a realizzare questo sogno. Sono arrivato a Palermo, una città vibrante e ricca di contrasti. Passeggiando per il centro storico, ho ammirato chiese antiche, mercati colorati e palazzi che raccontano secoli di dominazioni diverse. Ho assaggiato il famoso street food siciliano, arancine, panelle e cannoli. Tutto era delizioso. Dopo qualche giorno, ho deciso di visitare anche altre parti dell'isola. A Taormina, sono rimasto incantato dal teatro greco con la vista sull'Etna. Era una giornata limpida e il vulcano sembrava vegliare silenzioso sulla città. Non poteva mancare una visita alla Valle dei Templi di Agrigento. Camminare tra quelle rovine antiche, illuminate dalla luce dorata del tramonto, è stata un'emozione difficile da descrivere. Ho trascorso anche del tempo sulla costa. Il mare della Sicilia è incredibilmente limpido e invitante. Una giornata speciale l'ho vissuta alla Scala dei Turchi, con le sue bianche scogliere che scendono dolcemente verso l'acqua cristallina. La Sicilia mi ha conquistato non solo per i suoi paesaggi e la sua cucina, ma anche per la cordialità della sua gente. Ogni incontro è stato un'occasione per conoscere storie, tradizioni e modi di vivere autentici. Questo viaggio mi ha lasciato ricordi indimenticabili e il desiderio di tornare presto per scoprire ancora di più di questa terra meravigliosa. Un'estate a Milano. Mi chiamo Sophie e quest'estate ho deciso di visitare Milano, la capitale della moda e del design. Appena arrivata, sono rimasta colpita dall'energia della città. Nonostante il caldo, le strade erano piene di vita, persone che passeggiavano, turisti che scattavano foto e milanesi che si godevano un caffè all'aperto. La prima tappa è stata il Duomo, simbolo di Milano. Salire sulla terrazza è stato faticoso con il sole d'agosto, ma la vista sulla città ne è valsa assolutamente la pena. I dettagli delle guglie erano incredibili, e da lassù si poteva vedere anche l'arco alpino in lontananza. Dopo il Duomo, ho esplorato la Galleria Vittorio Emanuele II. Mi sono fermata in un bar storico per un espresso e ho osservato la gente che passeggiava sotto la magnifica cupola di vetro. L'atmosfera era elegante e vivace allo stesso tempo. Non poteva mancare una visita al Castello Sforzesco e al Parco Sempione, dove finalmente ho trovato un po' di fresco all'ombra degli alberi. Camminare tra le opere d'arte e i monumenti storici mi ha fatto sentire immersa nella storia. Una sera sono andata in Navigli, il quartiere famoso per i suoi canali e per l'aperitivo. Seduta lungo l'acqua, con un bicchiere di spritz e qualche stuzzichino, ho respirato tutta la magia dell'estate milanese. Milano mi ha sorpreso. È una città moderna, dinamica, ma anche ricca di arte, cultura e tradizioni. È stato un viaggio pieno di scoperte, che porterò sempre con me. Un inverno a New York. Mi chiamo Alessandro e quest'anno ho realizzato uno dei miei sogni: visitare New York in inverno. Sono arrivato a dicembre, proprio durante il periodo natalizio, e l'atmosfera era ancora più magica di quanto immaginassi. La città era illuminata da migliaia di luci e ogni strada sembrava uscita da un film. Ho iniziato il mio viaggio a Times Square, dove i maxi schermi e le luci non si fermano mai, nemmeno con il freddo pungente. Uno dei momenti più emozionanti è stato vedere l'albero di Natale al Rockefeller Center. Era gigantesco, decorato con centinaia di luci colorate. Ho anche assistito agli spettacoli di pattinaggio sul ghiaccio. Sembrava di vivere una scena da cartolina. Nonostante il freddo, ho passeggiato per Central Park coperto da un leggero strato di neve. Il silenzio del parco contrastava con il traffico della città, creando un'atmosfera davvero speciale. Durante il viaggio,
Ho visitato anche musei famosi come il Metropolitan e il MoMA, perfetti per ripararsi dal gelo e ammirare capolavori d'arte. Ogni giorno era una nuova scoperta, tra quartieri diversi come Soho, Brooklyn e Harlem. La sera di Capodanno ho partecipato alla festa di Times Square. Nonostante la folla e il freddo, è stata un'esperienza unica, piena di entusiasmo ed emozione. New York in inverno è affascinante, fredda, certo, ma incredibilmente viva e spettacolare. È un'esperienza che consiglio a tutti almeno una volta nella vita. Una primavera a Parigi. Mi chiamo Elena e questa primavera ho deciso di realizzare un sogno che avevo da tempo: visitare Parigi. Sono arrivata a fine aprile, quando la città era in piena fioritura e l'aria profumava di fiori e di caffè. La prima cosa che ho voluto vedere è stata la Torre Eiffel. Quando sono salita fino in cima, il panorama mi ha lasciato senza parole. Parigi si stendeva ai miei piedi, piena di tetti grigi, boulevard e giardini colorati. Passeggiando lungo la Senna, mi sono fermata a osservare i bouquinistes, i venditori di libri e stampe antiche. Era come entrare in un'altra epoca. Ho visitato il Louvre e sono rimasta affascinata dalla bellezza delle opere d'arte. Davanti alla Gioconda c'era molta gente, ma sono riuscita comunque a godermi il momento. Un pomeriggio l'ho passato nei giardini del Lussemburgo, dove tanti parigini si rilassavano leggendo o chiacchierando sotto il sole. Mi sono seduta su una panchina, ho mangiato una baguette fresca e ho ascoltato i suoni della città. La primavera a Parigi è davvero speciale. Ogni angolo è pieno di vita, di musica e di colori. È stato un viaggio romantico, leggero e indimenticabile. So che un giorno ci tornerò. Primavera a Tokyo. Mi chiamo Luca e questa primavera io e la mia ragazza abbiamo deciso di visitare Tokyo. Era il nostro primo viaggio in Giappone e non vedevamo l'ora di scoprire una cultura così diversa dalla nostra. Appena arrivati, siamo rimasti colpiti dall'energia della città. Tokyo è immensa, piena di luci, colori e persone sempre in movimento. Abbiamo iniziato il nostro viaggio ad Asakusa, dove abbiamo visitato il famoso tempio Sensoji. Camminare tra le lanterne e i profumi di incenso è stato davvero emozionante. Uno dei momenti più belli è stato vedere i ciliegi in fiore. Siamo andati al parco di Ueno e ci siamo seduti sotto gli alberi per ammirare i fiori rosa che cadevano come neve. Era un'atmosfera magica, e abbiamo scattato tantissime foto. Non potevamo perdere l'esperienza del mercato di Tsukiji. Abbiamo assaggiato sushi freschissimo e piatti tradizionali che non avevamo mai provato prima. Ogni angolo di Tokyo ci offriva qualcosa di nuovo e sorprendente. Abbiamo anche esplorato i quartieri moderni come Shibuya e Shinjuku, dove i grattacieli e le insegne luminose ci facevano sentire dentro a un film futuristico. La sera ci piaceva camminare senza una meta precisa, scoprendo locali nascosti e piccoli templi illuminati. Tokyo in primavera ci ha conquistati, è una città che unisce tradizione e modernità in modo unico. Sappiamo già che un giorno ci torneremo, perché un viaggio solo non basta per conoscere tutta la sua bellezza. Alla scoperta della Grande Muraglia. Mi chiamo Sara e oggi voglio raccontarvi del nostro viaggio in Cina, dove io e il mio ragazzo abbiamo visitato la Grande Muraglia. Era un sogno che avevamo da tanto tempo, e finalmente siamo riusciti a realizzarlo. Siamo partiti di mattina presto da Pechino e, dopo un breve viaggio in pullman, siamo arrivati a uno dei tratti più famosi, quello di Mutianio. Appena abbiamo visto la muraglia che si snodava tra le montagne, ci siamo emozionati tantissimo. Abbiamo deciso di salire a piedi, anche se il percorso era abbastanza impegnativo. Ogni scalino ci avvicinava a panorami sempre più spettacolari.
Da lassù si vedeva la muraglia che si perdeva all'orizzonte, tra colline verdi e cieli limpidi. Durante la camminata ci siamo fermati spesso per scattare foto e per respirare l'aria fresca. Era incredibile pensare che quelle pietre fossero lì da secoli, costruite con tanta fatica e impegno. Abbiamo anche incontrato altri viaggiatori da tutto il mondo e scambiato sorrisi e impressioni. L'atmosfera era davvero internazionale e allegra. Dopo qualche ora di cammino, stanchi ma felicissimi, ci siamo concessi un pranzo tipico in un ristorante locale. È stato un modo perfetto per concludere una giornata che resterà per sempre nei nostri ricordi. La Grande Muraglia ci ha lasciato senza parole. È uno dei luoghi più impressionanti che abbiamo mai visto e speriamo un giorno di tornare per esplorare un altro tratto.